Today we are going to prepare tomato sauce with assorted meat cut into pieces. Compra, se ti è possibile, la carne fresca. If it's possible, buy freshly butchered meat locally. Questa è una macelleria del nostro Salento in Puglia. Abbiamo ottima carne e prelibatezze. This is a butcher shop in our area of Salento. We have the best meat of a very high standard. Usiamo cucinare questo piatto solo la domenica a pranzo, insieme alle polpette di carne. Usually this dish is cooked on Sundays for lunch to get together with meatballs. Fai tagliare la carne a pezzi. Io ti consiglio agnello, manzo e vitello. Ask the butcher to cut the meat into pieces. I would advise you to use beef and veal. The ingredients are beef, veal, lamb, sea salt, extra virgin olive oil, primitive red wine, bay leaf, white onion, garlic, celery, and a good quality of tinned tomatoes. Prima dobbiamo preparare gli ingredienti. Lava bene la carne per rimuovere residui di ossa e sangue. Poi taglia con un coltello i pomodori pelati. Assaggiali e assicurati che siano buoni. Prepare all the required ingredients beforehand. Wash the meat well to remove any surplus fat or blood. Cut up the tinned tomatoes with a knife and taste them to make sure they are wholesome. Prendi la cipolla bianca e sbucciala. Togli il primo strato. Take a white onion, peel it and remove the outer layer. Sbuccia due spicchi d'aglio. Peel two garlic cloves. Io preferisco usare l'aglio fresco, anche se è un po' difficoltoso sbucciarlo, ma ti assicuro che è più profumato e saporito. I prefer to use fresh garlic, even though it's difficult to peel, but I can assure you that it's a lot tastier and has a pleasant smell. Adesso è ben pulito. Now it's well cleaned. In una pentola di media misura versa circa 100 mg di olio extravergine di oliva e scaldalo a fuoco medio. In a medium sized saucepan, pour in about 100 mm of extra virgin olive oil and heat over a medium flame. Taglia mezza cipolla a fette direttamente nella pentola e fai soffriggere a fuoco medio. Cut up half an onion into slices straight into the saucepan and fry in the olive oil over a medium flame. Unisci gli spicchi d'aglio e fai soffriggere per un minuto, sempre a fuoco medio. Add the garlic cloves and continue frying for 1 minute more, still on a medium flame. Fai attenzione a non bruciare l'aglio. Be careful to not burn the garlic as it will become bitter. Metti la carne precedentemente lavata
e sistemala delicatamente nella pentola. Fai rosolare a fiamma moderata per 2 minuti. Put the previously washed meat carefully into the saucepan and brown it on a medium flame for 2 minutes. Mescola con cura. Mix carefully. Profuma la carne con 2 foglie di alloro precedentemente lavate. And then to give it a good aroma, add 2 well-washed bay leaves to the meat sauce. Mescola bene e fai rosolare per 1 minuto a fiamma moderata. Continue stirring and brown the meat for 1 minute more on a medium flame. Bagna la carne con 1/2 bicchiere di vino rosso. Io uso il primitivo locale perché ha un gusto intenso, di gran corpo e lascia in bocca una sensazione di frutti a bacca rossa. Pour 1/2 glass of red wine over the meat. I use primitive red local wine because it has a strong taste and it is substantial and leaves the sensation of red berry in the mouth. Only red wine is suitable for meat cooking. Fai evaporare il vino e cuoci a fuoco medio per 15 minuti. Cover the saucepan with a lid and let the wine evaporate. Then continue to cook the sauce for another 15 minutes. Quando la carne è cotta, togli l'alloro. When the meat is tender, remove the bay leaves. Unisci i pomodori pelati precedentemente tagliati. Add the cut-up tin tomatoes and bring to the boil. Metti 1 cucchiaio di sale iodato. Add 1 teaspoonful of sea salt. Il sedano precedentemente lavato. And the celery washed and dried. E mescola con cura. Stir with care. Il sugo deve cuocere lentamente per 40 minuti circa a fuoco basso, soprattutto con il coperchio. Giralo spesso e se si asciuga troppo, aggiungi un po' d'acqua. The meat sauce needs to simmer gently and slowly over a low flame for about 40 minutes with the lid on the saucepan. Stir the sauce often, and if it becomes too dry, add a little water. Adesso il sugo è quasi cotto. Regola di sale e mescola bene. Now the meat sauce is almost cooked. Check it for salt
and continue mixing well. 15 minuti prima della fine della cottura del sugo, prepara la pentola con l'acqua per cucinare la pasta. 15 minutes before the end of the 40 minutes, prepare a large saucepan almost full of cold water to cook the pasta. Quando l'acqua bolle, versa mezzo cucchiaio di sale iodato. Regolati tu con il sale. When the water boils, add approximately half a tablespoonful of sea salt and taste. Versa la pasta e mescola spesso per non farla attaccare. Ricorda di leggere sulla confezione le istruzioni per il tempo di cottura. Immerge the pasta and stir often to avoid the pasta sticking. Consult the amount of cooking time for the pasta on the confection packet. Cuoci la pasta per 10 minuti a fuoco medio. Mescola spesso con il cucchiaio di legno. Cook the pasta for approximately 10 minutes on a medium-high flame, stirring with a wooden spoon. Il segreto di una pasta gustosa è di scolarla al dente e finire la sua cottura nel sugo. The secret of obtaining tasty pasta is to drain it while it's still a little brittle, and then finish the cooking time by putting it into the meat sauce. Ti mostro quando è cotta, al dente. Tagliala a metà, vedi? C'è uno strato sottile, bianco. Questa è la giusta cottura. I'm going to show you now how it looks when it's still a little brittle. If you cut a piece of the pasta in half, you will see a thin white layer, which will tell you that it's not brittle anymore, but it's just cooked to perfection. Adesso puoi scolarla e rimetterla nella pentola dove andremo a saltarla nel sugo. Ricordati di spegnere il sugo. Now you can drain the pasta and return it into the saucepan where it was cooked. Now it needs to be tossed in the meat sauce. So cover it with 3 ladles of meat sauce and toss for approximately 2 minutes. Prosegui la cottura a fuoco medio. Versa 3 mestoli di sugo e salta la pasta per 2 minuti circa. Adesso puoi impiattare. Servi la pasta insieme alla carne e spolvera con il formaggio grattugiato. Buon appetito! Put the pasta into a large serving dish or on individual plates with the meat and grated cheese on top. Buon appetito!